Florencia è la città del mio coraggio. Io ho venuto qui molte volte a Florencia, nella mia vita prima. Ora, nella mia vita dopo, posso venire ancora più volte, perché io sono florentina. Ingrid Betancourt è ringraziato con queste parole Firenze che le ha conferito la cittadinanza onoraria e il Giglio d'Oro. L'ex candidata alla presidenza della Colombia e per sei anni prigioniera delle forze armate rivoluzionarie, è stata accolta in Palazzo Vecchio da centinaia di cittadini ed autorità politiche, in occasione della seduta straordinaria del Consiglio Comunale che si è tenuta nel Salone dei Cinquecento. Voi non capite quanto siate fortunati nel godere della vostra libertà, ha detto la Betancourt nel suo discorso. La libertà è il diritto di scegliere, è il fondamento della dignità umana. Che cosa possiamo fare per chi non ce l'ha? Possiamo non dimenticarli e parlare di loro, a chi c'è vicino. In Palazzo Vecchio una sfilata di politici locali e nazionali, personaggi famosi, giunti in parata per stringere la mano alla Betancourt in una bolgia mal gestita di abbracci e telecamere che hanno frastornato la candidata al premio Nobel per la pace, tanto da farle annullare la conferenza stampa che avrebbe dovuto tenere dopo la cerimonia. Poche domande, tra cui quella sul suo futuro. Che voglio fare della mia vita? Voglio stare qui per chi stanno soffrendo, della stessa maniera che tutte le persone che stanno qui stavano per me quando io stavo soffrendo. Questo è un compromesso vitale. Ovviamente la priorità sono i sequestrati nel mondo, i sequestrati in Colombia. Ma il sorriso più grande Ingrid lo ha comunque riservato alla gente comune e a tutti quei cittadini che in questi anni si sono battuti per la sua liberazione, lontano dai riflettori della ribalta. Tutti noi, ha concluso la Betancourt nel suo discorso, abbiamo avuto l'opportunità di cambiare la vita di un essere umano con una decisione. Voi l'avete fatto per me. Adesso conto su di voi per fare la differenza per tutti coloro che sono ancora vittime di ingiustizie nel mondo. Grazie.